Buongiorno a tutti, oggi mi trovo a Barbengo per mostrarvi una casa indipendente strutturata su tre livelli della metratura di circa 150 metri quadrati. Eccoci all'ingresso. Qui sulla mia destra troviamo la zona living, caratterizzata da un grande salone con cucina open space. Qui, come vedete, troviamo una stufa funzionante. Andiamo a vedere la cucina nel dettaglio. La cucina è dotata di lavandino, lavastoviglie, piano cottura in vetro ceramica, forno, cappa, forno a microonde e frigorifero. Come vedete, è illuminata da ben tre finestre. Proseguiamo. Qui accanto alle scale troviamo un piccolo vano ripostiglio, mentre sulla sinistra troviamo il locale lavanderia privata e locale tecnico. È già fornita in dotazione lavatrice ed asciugatrice. Attraverso questa scala arriviamo al primo piano. Eccoci giunti al primo piano. Sulla sinistra troviamo rispettivamente due bagni. Il primo bagno accessoriato con lavandino, specchio con mobile contenitore, WC e doccia. Ed il secondo bagno accessoriato con lavandino, WC e vasca da bagno. In entrambi i bagni troviamo una finestra. Proseguendo, troviamo la prima camera singola. Camera singola con finestra e pavimenti in parquet. Proseguiamo e arriviamo alla seconda camera. Qui, anche qui una camera con finestra e troviamo un comodo armadio a muro e un altro vano. Andiamo avanti e raggiungiamo il terzo livello di questa splendida casa. Su questo livello troviamo un bellissimo spazio molto grande da utilizzare come locale hobby, spazio ricreativo o un'ulteriore camera da letto. Guardate la bellezza di queste travi in legno. Questo spazio inoltre dispone di un piccolo balconcino che si affaccia sulla corte. E troviamo inoltre una terza camera da letto. Camera da letto matrimoniale con finestra e con questa scala che ci porta su un soppalco. Guardate questo soppalco, questo sottotetto che può essere utilizzato in svariati modi e da cui si può godere una bellissima vista. Siamo a Cadepiano. Se questo immobile vi è piaciuto, vi invito a contattarci per effettuare una visita. Ti affitto!